Ciao Blanche, il mio bandito si è ferito, faccio il gioco per la sala, faccio il gioco per la sala, ciao Ica, ciao Vieni qua, vieni qua Ok, Lea, ok Troppo serio, Ale, sciogli Signore C'è lei che è? Che faccio? Eh, la sabri Ah la sabri Grazie a tutti.